Non ci saranno più esili palafitte tra noi e il sogno. Il gesto antico di mandare un bacio con la mano si fermerà a mezz'aria per pudore. Questa stanchezza si specchierà nel nostro eremo lontano. Così il tuo sorriso mescolerà di sensazioni nuove ogni atmosfera adagiata sui gelsomini addormentati. Le ombre lasceranno il posto a passi nuovi. Quanti sorsi di libertà sputati per necessità. Quante mani respinte per misteriose spine. Oggi nella bisaccia dei ricordi straboccano attimi di vita trascorsi, pavidi, come un fiume in piena senza uno sbocco verso il mare. Le mie ciglia scontreranno la tua pelle, dolce luna aperta a ciò che resta della vita. Grazie a tutti.